ciao beautine bentornati in questo nuovo video allora oggi vi propongo questo trucco interamente dedicato al colore rosa generalmente per quanto riguarda gli ombretti uso raramente il colore rosa per oggi non lo so mi andava di utilizzarlo infatti ho creato questo cat crease sull'unità della rosa e del viola mentre per quanto riguarda le labbra ho scelto una proposta sempre rosa perché è il tema di oggi direi quindi di partire subito con il tutorial iniziamo ad applicare lo scotch alla fine dell'occhio il correttore su tutta la palpebra e l'ombretto bianco opaco sotto l'arca da sopraccigliare e nella piega dell'occhio nella piega dell'occhio creo la sfumatura utilizzando questo ombretto rosa pallido nella parte finale dell'occhio e nella piega dell'occhio applico questo ombretto viola con una punta di fucsa al suo interno intensifico nuovamente la parte finale dell'occhio e la piega dell'occhio con un ombretto viola scuro con il correttore vado a creare il mio cat crease sul cat crease appena creato vado ad applicare questo rossetto rosa e successivamente al di sopra ci tampono questo ombretto rosa pallido che senza base rosata al di sotto sarebbe praticamente trasparente nell'angolo iniziale dell'occhio e sotto l'arca da sopraccigliare applico questo illuminante sempre su tonalità del rosa vado a realizzare la mia solita riga di liner nera rimuovo lo scotch e la applico in mascara solo sulle ciglia superiori dell'occhio per quanto riguarda le labbra vado a contornare e riempire le labbra con una matita nude rosata successivamente vado ad applicare lo stesso rossetto che ho utilizzato come base ombretto su tutte le labbra e questo è il look terminato io vi lascio come al solito alle immagini finali spero che questo look vi sia piaciuto ovviamente lasciatemi un like se è così e noi ci vediamo nel prossimo video ciao beautine ciao